Non ci gioco più io sto gioco Scordatevelo Io ci gioco ancora Innesima dimostrazione come le meccaniche di questo gioco Possono rovinare i gameplay Non vi voglio spoilerare troppo Ma vi anticipo che morirò con ben 20 bombe In un modo veramente stupido Vi invito a guardare tutto il video Saranno due partite Una con 20 bombe e l'altra con 17 bombe più win Un video molto divertente Che fa anche riflettere Quindi vi ricordo di lasciare un like Un commento E se quello è fatto Iscrivetevi al canale Gli abitemi su tutti i social Link in descrizione Vi lascio al video Grazie mille del supporto Boys E buona visione Mamma mia bro Grazie mille per l'abbonamento Grazie Erminiottones Erminiottones Per l'abbonamento Un bacione Grazie per il supporto bro È pieno È pieno È pieno Però non ho intenzione di fermarmi Sono qua sotto Raga qua è one shot Però due colpi in più potrebbero metterli Veramente Li avete fatti Boys Non c'è tra L'hanno rotto qua Qua sono a metà Raga A metà Che cazzo faccio arrivare là Da Da Mi stanno pushando C'è un altro team C'è un altro team Dove cazzo sono Dove cazzo sono andati Da Broia Mi manca un 1 penso. Arrivo. Fatti. Ho inventato 1. Arrivo bro. Lo faccio io? Lo faccio io? Minchia se mi sta per fare questo. 2 Uno in me. Però non ha dato team wipe. Non ha dato team wipe, non ha dato team wipe. Un po' gente qua. Oh vi sparano, vi sparano, vi sparano. A sinistra, a sinistra, a sinistra. Aiuto, aiuto, aiuto che mi autoresso. Sono due team, sono due team diversi. Uno qua sotto, eccolo. Occhio gli altri più a destra. Ah non stanno andando male comunque questa serata di lobby. Meglio... Uno. Oh no. Lo vedo. Ho fatto uno. Quello a sinistra. Quello a destra. Oh cazzo altri altri altri. Non lo vedo più qua. Dai. Da sopra boys. Terra, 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 terra. Vado, c'è restato. Puscia alto. Un alto, ti puscia. Oh, ha fatto anche a me. Uno a caso su uno. L'ho fatto anche a me. Non so dove sei andato. Braccato. Terra, un altro. C'è restato l'altro? C'è restato l'altro qua dietro dal cecco? Andiamocene via boys. Eh niente, mi sto sparando un botto quello sotto. Dai, io me ne vado. Me ne vado, me ne vado. Eh, son dietro la casa blu forse eh. Dove? Là dietro qua. Dove sono? No, comunque è assurdo eh. Non morirmi. Fatta, fatta, fatta. Eh, io non ho tre. Attualmente. Occhio qua davanti, qua davanti raga. Qua. Un altro, un altro sotto. Craccato sopra. Dove? Dove, dove, dove? Qua sopra. Lo vedo uno. Vado. Vai, vai. Vai. E grogno. Assurdo. L'Aggio. Vi sbagliano. Occhio gli altri arrivano dritti da noi eh. È qua sopra di noi. E altri, altri. Fu consolesno, fu corroborato da noi, è straccatissimo. Con le tue spise, rinpletta la missione. Non riesco a salire. Non riesco a salire. Non riesco a salire da qua. Bello sto gioco. Bello. Bello come muoio Perché non riesco a salire Come faccio Se non riesco a salire Come faccio Che non riesco a salire Non ci gioco più Io sto gioco Scordatevelo Lo disinstallo Lo disinstallo Sono atterrati più avanti Fortuna che sono atterrati più avanti Qua al ping blu c'è la gente sicura Uno al mio piano Occhio front Mamma mia Sento che sparano qua sopra Stanno andando dai suoi amici Vedete voi Occhio eh Sono qua Qua uno C'è qualcuno con l'autore Allora qua dietro Eccolo là Sul ponte A terra Quella che manca Quella a destra Sì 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 Niente scendete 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 Lo incastrato Eccolo È là Crackato a terra Dietro Altri altri Dietro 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 Là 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 raga mi fa Aiuto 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 Vi prego Sembra qua sotto Qua è in fronte Fatto Crackato uno Fatto uno Sì L'altro è dentro Oh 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 No vabbè non si vede bro Cioè non si vede Non si vede È in head glitch assurdo Guarda che roba Guarda che head glitch Che c'hanno Vabbè che merda Sto gioco Dio Me ne vado io dopo di questa Arrivo bro Sta arrivando Dov'è che è Quello a terra È all'angolino Fatti Grande Mamma mia bro Grande Crackato A terra uno Potremmo Provare a prendere Questi qua sotto Sono qua di fronte Alla fine Non sono tanto distanti Crackato Di fronte Sono qua Crackato A terra Mi sparano più A sinistra Più a sinistra Ce n'era uno Là in fondo È ancora là Crackato Qua dietro Mi spara altro L'altro Dentro l'altro Dentro casa Dentro casa Dentro casa Eccolo lo vedo Crackato A terra All'altro rest Sicuro Dov'è che è Dov'è che è Dov'è che è Dov'è che è E' qua Qua è qua A terra uno Cazzo no Ho lanciato la need Non so Di avere Manca uno Bravi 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 Scusiamo Sennò qua siamo Nella merda Stanno Il bombardamento è mio L'ombardamento Stiamo contro due Grande Nelmeno una Fatta